Namaskar, buonasera a tutti, ben ritrovati a un'altra diretta del webinar sulla scienza del Tantra. Ormai più o meno sapete già tutto, per cui oggi parleremo di Tantra e Veda, quello che riguarda la cosmologia, l'iniziazione, poi parleremo anche di dogmi e parleremo della differenza tra Tantra e Veda e parleremo poi anche dal punto di vista pratico dell'utilizzo dell'acqua, per cui anche del bagno, eccetera. Un'altra cosa importante, se avete domande, preferibilmente fatele anche durante la diretta, in modo tale che non si accumulino verso la fine. In questo modo anche Dada riesce a smaltirle prima. Poi avete sempre la possibilità di aumentare o diminuire il video di Dada, nella sua finestra, dove parla, e per il resto direi subito di iniziare perché anche oggi, diciamo così, ci sarà una puntata molto piena. Buon proseguimento a tutti e ci sentiamo più tardi. Namaskar. Namaskar, benvenuti a questo webinar. Continuiamo con il nostro corso e comunque potete fare le vostre domande lì digitando quando volete, anche durante la presentazione. Oggi sarebbe su Tantra e i Veda. Iniziamo. E prima, questo saluto, no? Namaskar. C'è la parola, diciamo usiamo la parola Namaskar e usiamo questo movimento con le mani unite che partono dal centro della testa al centro del petto. No? Questo movimento nel yoga chiamiamo di mudra. E insieme al movimento c'è anche una idea, che sarebbe l'idea di io vi saluto con la mia divinità interna, con i buoni pensieri della mia mente, l'amore del mio cuore, e saluto questa divinità dentro di voi. Così c'è la parte del movimento, che sarebbe un mudra, la parte della ideazione e la parola Namaskar. Questa è una pratica di yoga. E subito vi faccio una domanda. Volevo un po' sapere se avete... come è andata la pratica questa settimana. Così se avete praticato la meditazione e le asana questa settimana, un po' solo per vedere come andiamo. Aspetto un po' che tutti votano. Quasi tutti hanno cliccato, manca ancora qualcuno. Niente, chiudo. Ok, chiudo. Vediamo i risultati. Ok, 22% state facendo la meditazione asana 2 volte tutti i giorni, che è buono. Il 56% almeno una volta al giorno, 11% varie volte, però non tutti i giorni, 11% poche volte. Va bene. A questo punto andiamo avanti, no? Ma sembra che abbiamo un buon numero che sta praticando tutti i giorni, un buon numero che sta praticando quasi tutti i giorni, 56% lì, che, che è buono. Ricordate che questo corso, la idea principale è che sia qualcosa di pratico, non solo qualche conoscenza che avete nella mente e che non si può implementare nella vita di ogni giorno. È l'idea di mettere in pratica quello che impariamo. Ricordando
cos'è il Tantra? Il Tantra è un processo di espansione. È un processo scientifico. Vuol dire che c'è un metodo molto sistematico per espandere la mente, per raggiungere la liberazione. C'è un'altra definizione di Tantra anche. La parola Tantra inizia con Ta. Ta è la radice acustica dell'estaticità, dell'inerzia. Per esempio, io voglio fare qualcosa nella mia vita, qualcosa di grande, qualcosa di importante, e però invece di fare, di muovermi per fare, c'è quella inerzia, non riesco a fare, non inizio neanche. Questo tipo di inerzia è un problema nella nostra vita, nella vita di ogni essere umano, perché immagina, tante volte abbiamo voluto fare delle cose importanti, delle cose buone e non abbiamo fatto. E la nostra vita oggi è molto diversa perché non abbiamo fatto quella azione. Così il Ta è la radice acustica di quella inerzia, di quella staticità. E il Tantra è per liberarci di quello. E questa inerzia è una delle propensioni mentali nei vari chakra. Ci sono come si dice, delle propensioni mentali controllate da quelli vari chakra. Così ogni chakra controlla un certo numero di propensioni mentali. Nel terzo chakra, potete vedere lì nella figura qualche esempio, c'è la malinconia, la inerzia, la invidia, il sadismo, vergogna. Queste propensioni mentali sono controllate da questo chakra. E ogni di queste propensioni corrisponde a una radice acustica, e quella della inerzia o della staticità è il Ta, e il Tantra è quello che ci libera di quella inerzia, così ci lascia andare avanti. Quello era l'introduzione, questa è la classe numero 3 e il modulo 1 è questo del Tantra, Veda e iniziazione. Inizio parlando di dogma. Cos'è il dogma? Dogma è una idea che non c'è logica, che non c'è supporto dell'intelletto. Perché è importante capire cos'è il dogma? Perché è molto importante che ci liberiamo di questi dogma. Nella nostra mente sono le idee che creano delle limitazioni. Le idee limitate fanno la mente piccola. Le idee espansive, espandono la mente. Un dogma è una idea limitata, una idea che non c'è razionalità, non c'è logica, non c'è supporto del nostro intelletto. Accettare questo tipo di idea nella nostra mente è come mettere una scatola e tenere la mente dentro di quella scatola. Ci sono vari dogmi nella nostra società, siano religiosi, economici e anche scientifici. Ci sono delle idee che non hanno logica, non hanno supporto dell'intelletto e la gente continua a portare avanti queste idee. E questo frena lo sviluppo della società e lo sviluppo dell'individuo. Nel dogma non c'è dibattito, non si può discutere, non c'è quella apertura per una discussione libera delle idee.
c'è una imposizione, si costringe la gente ad accettare qualcosa che non fa tanto senso. Questo è il dogma. È molto difficile. Il dogma sta creando un grande problema nella società oggi. Vediamo degli esempi. Per esempio, qualcosa molto semplice. Uno dice che questo fiume è sacro. Ok? Ma perché? Perché è sacro? Perché questo fiume e non quell'altro? Se la coscienza cosmica infinita è dappertutto, è in tutto, e tutto è coscienza cosmica, perché questo posto qui sarà sacro e non quell'altro? Non c'è tanto senso. E se quello fiume è sacro, tutti i pesci che sono dentro il fiume saranno anche santi? Non esattamente. Sono delle cose che non fanno sentito. Così l'idea del Tantra, espandere, rimuovere tutte queste idee limitate, non lasciare la mente chiusa dentro queste scatole del dogma. Parliamo dei Veda. La parola Veda vuol dire conoscenza. Praticamente tutta la conoscenza dei saggi hanno compilato, hanno messo insieme in questi libri chiamati i Veda. Veramente ci sono 4 Veda. Il primo più antico è il Rig Veda, dopo Yajur Veda, Atharva Veda e Sama Veda. Il Rig Veda è stato composto prima che gli ariani arrivavano in India. Se vi ricordate un po', abbiamo parlato che gli ariani hanno invaso l'India dal nord-ovest. E quando sono entrato in India è iniziato questa mescla, hanno avuto l'influenza delle popolazioni indigene che vivevano già in India, che seguivano più il Tantra, in quanto gli ariani erano più ritualisti, che un po' i Veda sono più ritualistici. Questo Rig Veda, che è la parte più antica dei Veda, forse 15.000 anni fa, era già stato compilato e scritto, no, veramente non era scritto, ma era già stato compilato, perché la scrittura non c'era ancora in quel periodo, la scrittura è venuta dopo. Così loro, quando sono entrati in India, portando queste idee del Rig Veda, è più una espressione della cultura ariana. Dopo gli altri, Yajur Veda e Atharva Veda, questi sono composti parte in India, parte fuori dell'India. Così in questi libri uno può già vedere un po' la influenza del Tantra. E l'ultimo, il Samaveda, che veramente non è un Veda separato, però è solo tutta la parte lirica e musicale dei Veda è messa in questo Samaveda. E così questi sono i 4 Veda. Possiamo, se studiamo i Veda, possiamo vedere che c'è una conoscenza spirituale presente in questi Veda. Però in mezzo a questa conoscenza spirituale ci sono tante storie, riti, così uno bisogna avere un certo discernimento per capire cosa è importante, cosa è veramente spirituale e cosa è la parte
rituale, dogmatica, storia e tutto questo. Come parlando di Veda, cosa è considerato la iniziazione vedica? Perché nei Veda non c'è tanto questa, proprio la iniziazione passata da un maestro a un discepolo. Come è la iniziazione vedica? O qual è la idea? La idea era che la iniziazione vedica avviene quando c'è quel risveglio spirituale, il desiderio di muovere nella via spirituale. Immaginiamo, c'è un individuo che vive una vita materiale, con la famiglia, forse un po' religiosa, vai alla chiesa, così. Però arriva un certo punto nella vita di quell'individuo che forse inizia a pensare, no, ma la spiritualità è veramente importante. Io voglio capire di più la spiritualità. Quello desiderio diventa forte. Quello è il momento che possiamo chiamare iniziazione vedica. L'essenza dei Veda può essere, in poche parole, il mantra che chiamano Gayatri Mantra, che veramente sarebbe il Savitri Riki del Rig Veda. Questo Gayatri Mantra cosa dice? Qual è la sua traduzione? Sarebbe: io medito sullo splendore divino di quel Supremo Padre, creatore dei 7 loka, che sarebbe le 7 dimensioni dell'esistenza, in modo che egli possa portare il mio intelletto alla suprema benevolenza. Ci sono tante persone che dicono che questo Savitri Riki, o anche chiamato il mantra Gayatri, questo Gayatri Mantra sarebbe l'essenza dei Veda, il più importante nei Veda. E cosa dice questo mantra? Dice quello lì, che io sto meditando in questo splendore divino e cosa voglio che questo mio Supremo Padre mi porta, il mio intelletto, a capire la spiritualità. È come una richiesta di essere guidato, di trovare la spiritualità. Alla fine volevo anche fare un paragone, perché l'Italia, essendo un paese cattolico, il neocattolicesimo c'è anche questa idea. Nel Padre Nostro uno realmente sta chiedendo al Padre, così la relazione un po' come nella idea dei Veda, chiedendo al Padre di guidarci, di fare con che la sua volontà sia quella che succede, no? E questa idea, c'è una certa similarità del Gayatri Mantra e del Padre Nostro, un po' nella idea di quella richiesta di avere una guida. Così questa è la prima fase, la iniziazione vedica, la prima fase della spiritualità. Uno capisce che la spiritualità è la priorità e adesso uno vuole muovere in direzione alla spiritualità, in direzione all'autorealizzazione. Questa capire che la spiritualità è una priorità cambia un poco la nostra vita, perché iniziamo a dare più valore alle cose spirituali, iniziamo a dare più tempo alle cose spirituali, iniziamo a pensare di più alla spiritualità.
E questa è la iniziazione vedica. Seria la prima fase della spiritualità, della vera spiritualità. A questo punto vi faccio una seconda domanda. Questa domanda anche sulla vostra pratica. Volevo vedere un po' se state utilizzando questa tecnica del primo pensiero la mattina. Ok, quasi tutti hanno risposto, manca ancora qualcuno. Se siete lì davanti al computer con il vostro mouse, potete cliccare e scegliere la risposta. Ok, mi fermo qui perché... Ok, vediamo. Ok, il 56% dicono di sì, 11% sì, quasi ogni giorno, 22% qualche volta, 11% no. Ok. Ok, vi ricordo che questa idea di svegliare la mattina e pensare a qualcosa di spirituale è importante. La settimana scorsa ho dato vari metodi. Il metodo del Guru Sakash, il metodo di solo ricordare il mantra con la idea spirituale, o solo di avere un pensiero positivo, di non subito partire per la giornata senza prepararsi. Volevo anche ricordare che le prime ore del giorno, quando ci svegliamo, ci prepariamo, quello determina molto di come sarà la nostra giornata. Se prendiamo tempo la mattina per prepararci, avere tutto a posto, siamo preparati, la mente è, come si dice, accordata, è come se devo suonare un strumento musicale. Non prendo l'istrumento musicale e inizio a suonare, può essere che vada tutto bene, può essere che vada tutto male. Se è stonato, se l'istrumento non è accordato, non va bene. Bisogna quel momento mettere a posto l'istrumento, accordare l'istrumento e dopo inizia a suonare. Dopo viene tutto meglio. Quello, accordare l'istrumento, è la nostra pratica del mattino. Svegliarci, prendere il tempo di fare la meditazione, asana, e prima di tutto il primo pensiero, e dopo segue tutta la giornata. Quello è molto importante. Bene. Dopo quella prima fase in cui uno cerca una guida, vuole avere una guida, uno sta entrando dentro di se stesso e chiedendo a quello Padre Supremo, dammi una guida, portami alla spiritualità, portami alla illuminazione. In quel momento uno è pronto per la iniziazione tantrica. Cosa sarebbe la iniziazione tantrica? Sarebbe il processo scientifico di raggiungere l'autorealizzazione. Cosa devo fare di modo che vado o inizio il movimento verso l'autorealizzazione? Una parte molto importante della iniziazione tantrica cosa sarebbe? Dobbiamo trovare un maestro. Perché se vogliamo imparare bene una cosa, bisogna trovare un buon maestro. Così è molto importante trovare il maestro, l'insegnante. Qualunque cosa vogliamo imparare nella vita, se abbiamo un buon maestro,
impariamo bene. Se non abbiamo un buon maestro è molto difficile, si fa molta fatica. Nella via tantrica il maestro è il guru. Guru vuol dire uno che rimuove l'oscurità, uno che porta alla luce. Questo è guru. Uno dei problemi che vediamo nella società oggi, o dove viviamo anche in tutto il mondo oggi, che ci sono tanti falsi guru, persone che si presentano come grandi maestri, però dopo si scopre che non sono. Così uno si sente, ma sono stato deluso da quello. E c'è questa situazione che non si crede più nei guru. Perché ci sono tanti falsi guru, molte volte per motivi economici, uno è lì per guadagnare, arricchirsi e veramente non insegna la vera pratica. Però trovare il guru è molto importante. E come trovare il guru? C'è una formula o c'è un shloka in sanscrito. Un shloka vuol dire come un verso in sanscrito e questo è Muktya Kankshaya Sadguru Prapti. Cosa vuol dire? Dall'intenso desiderio di liberazione si raggiunge il proprio Sadguru, il maestro perfetto, il maestro che può portare alla liberazione. La purezza del desiderio è molto importante. Se uno è nella via spirituale perché vuole diventare famoso, avere dei poteri, essere conosciuto, questo non è il desiderio puro. Qual è il desiderio puro? Uno è nella via spirituale per l'autorealizzazione, per raggiungere la meta. A questo punto trova il maestro perfetto. Però se uno ha quel desiderio di essere conosciuto, di essere famoso, di avere dei poteri, troverà questi falsi guru. Va in quella direzione, perché la regola è che noi troviamo quello che vogliamo. Se veramente vogliamo la spiritualità, troviamo un maestro giusto. Se noi vogliamo altre cose, anche se il maestro è davanti a noi, non lo riconosciamo e andiamo in direzione a qualcun altro che ha una mente simile a quello che noi veramente vogliamo. Così, questo è il metodo, come trovare il guru, un desiderio molto profondo. Io veramente voglio in questa vita, con questo corpo, arrivare alla meta finale, arrivare all'autorealizzazione, arrivare a quella coscienza cosmica, capire questa esistenza. Con questo desiderio molto puro troviamo il guru e quando lo troviamo impariamo il metodo e ci muoviamo. Così è molto importante trovare il guru. E torno un po' indietro qua. No, ok, un po' in avanti. Si dice che il cuore del discepolo è come un campo. La pratica è preparare il campo, aratura, irrigazione, però la iniziazione del maestro è che è la semina dei semi. Senza i semi non cresce niente. Così questa è la parte più importante. Prepararci, essere pronto, ricevere la conoscenza, mettere in pratica. È molto importante mettere in pratica.
Impariamo un pochino, mettiamo in pratica questo pochino, c'è progresso. Si impara tanto, non si mette in pratica, non c'è progresso. Così il progresso dipende dalla pratica. Molta gente vuole imparare tante cose. Per esempio, una volta è venuto uno, io insegnavo meditazione a New York, è venuto uno, ha imparato, e la settimana successiva è tornato e io gli ho chiesto come sta andando, ha detto molto bene, ha imparato mantra, ha praticato mantra tutta la settimana, sì sì, ho praticato e adesso qual è il prossimo? E io ho detto, nella vita materiale ogni volta impariamo una cosa nuova. Però tutte queste cose nuove che impariamo non cambiano la nostra mente. Nella vita spirituale impariamo un mantra. Quello mantra è lo stesso, continua lo stesso mantra, però cambia la nostra mente. Così la differenza. Nella vita materiale cambia le cose che impariamo tutto il tempo, però cambia poco la mente. Nella vita spirituale la insegnanza spirituale non cambia, però la mente cambia. Questa è la differenza. A questo punto qua volevo farvi un'altra domanda. E questa domanda è questa qua. Perché ti sei interessato a questo corso? E potete, in questa risposta qua, potete scegliere più di una. Si può cliccare in più di una. Le altre erano, si doveva cliccare in una risposta solo, ma questo qua uno può cliccare in più di una risposta. Così tutte quelle che pensate che va bene per voi potete cliccare. Bene, ok, penso che è sufficiente. Chiudo qua, condividiamo i risultati. Perché ti sei interessato a questo corso? 73% perché stavo cercando qualcosa di più profondo, ok? Il 45% perché mi piace la conoscenza filosofica del Tantra, 0% perché sono stanco della vita che facevo, bene, 45% per aumentare la mia professionalità nel Tantra, nello yoga e il 55% perché ho desiderio di spiritualità non ancora soddisfatto. Bene, ok, grazie per le vostre input. Questa è la domanda. Adesso la iniziazione tantrica noi chiamiamo di Diksha in sanscrito. Con questo Diksha inizia proprio la via del Tantra. E cos'è questo Diksha? È l'imparare il modo corretto di progredire nei settori fisici, psichici, spirituali. Sarebbe il processo di muoversi nella via spirituale. Scusa che questa diapositiva è venuta in inglese ancora. Comunque, il Diksha è quello processo. E in questo processo ci sono due punti. Uno, quando uno impara il mantra, impara anche il metodo di come realizzare il significato interno del mantra. Questa è una parte. Il mantra ha anche un significato e quel processo di praticare il mantra aiuterà
a capire, a realizzare il significato del mantra. E c'è una seconda parte. La seconda parte è un inizio di liberarsi del karma o delle reazioni in potenziale che abbiamo accumulato nella nostra vita. In poche parole, il nostro karma limita la nostra mente. Dobbiamo liberarci del karma. Questa è una parte molto importante della iniziazione tantrica e allo stesso tempo dobbiamo avere un metodo di come realizzare il mantra, il significato del mantra. Così la prima parte è il di. Il di è quella luce, è come una torcia in mano, no? Che illumina la via. È quella consapevolezza che ci porta dal buio dell'esistenza più animale a quella esistenza divina, brillante, al fulgore della divinità. Questa è la prima parte dell'iniziazione. La seconda, esaurire il nostro karma. Veramente la parola che noi usiamo è la parola samskara, che vedete lì, che non è quello che uno sempre ascolta, samsara, questa è un'altra cosa, qui è samskara, è un'altra parola. Questo samskara cosa sarebbe? Quando io faccio una azione, la mia mente subisce una distorsione, adesso la mia mente vuole ritornare all'equilibrio, però non ancora fatto, ma vuole, così ci sarà una reazione e questa reazione porta la mia mente indietro all'equilibrio iniziale. Così, azione, una distorsione mentale, reazione, rimuove la distorsione. In quanto la mente sta in questo stato di distorsione e ha la tendenza a tornare allo stato di equilibrio, quella reazione che non ancora, che è lì aspettando un momento di tornare, quello è il samskara. Così, quando ci sarà la reazione, il samskara, possiamo dire, è esaurito. In quanto la mente è in quella situazione, ci sono tutti questi samskara. Un samskara di un'azione, un altro di un'altra azione, un insieme di samskara. Tutti questi samskara insieme chiamiamo di karma phala. Adesso, per raggiungere la liberazione, io devo rimuovere tutti questi samskara. E questo è il lavoro del processo. Il processo che uno impara nella iniziazione fa questo lavoro, rimuovere tutti questi samskara. E questo è il Diksha, 2 parti. Ti fa vedere come muoversi, qual è il metodo, qual è la tecnica, qual è il processo. E numero 2, questo processo inizia a esaurire questi samskara. Come riassunto della parte teorica di oggi, abbiamo parlato un po' dei Veda, che veramente ci sono questi 4 Veda che portavano la conoscenza degli Ariani e dopo, quelli più recenti, la conoscenza degli Ariani già mescolata con la conoscenza tantrica della popolazione dell'India in quel periodo. Ho parlato della iniziazione vedica, quando uno arriva a quella consapevolezza che io voglio la spiritualità, voglio la realizzazione, voglio raggiungere la meta.
con quella determinazione uno attira il maestro. È il maestro spirituale che dà l'iniziazione tantrica, il metodo. Cosa deve fare nella tua vita per muoverti in velocità verso la meta? E quello è il Diksha. E abbiamo visto l'importanza del maestro spirituale, del guru. Adesso abbiamo un momento per le domande. Penso che ci sono delle domande. Ci sono delle domande? Sì, Ok. sì, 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 sì. Una di Marco che dice: lo yoga sostiene che bisogna avere un forte desiderio per la spiritualità. Il buddismo dice che invece che ci dovrebbe liberare da tutti i desideri per raggiungere la meta, anche da quello supremo. Come si possono conciliare queste due cose? Ok. Questo desiderio è quello che attira il maestro. Dal momento in che abbiamo un maestro, inizia la pratica. A quel punto lì, il più importante è la pratica, è mettere in pratica. Il desiderio è esistito fino a un momento che iniziamo a praticare. È come, per esempio, sono in un certo campo, ok? O sono in un certo posto e voglio muovermi verso il fuoco, ok? Diciamo, è freddo, voglio andare in direzione al fuoco per scaldare, voglio raggiungere il fuoco. A quel punto lì io non so dove andare, se vado alla sinistra, alla destra, indietro, in avanti. Ok, in quel momento arriva il maestro e dice: guarda, per arrivare deve muovere in avanti. Così inizio a muovere in avanti. Nel momento in che inizio a muovere in avanti, inizio a sentire più caldo perché sto muovendo verso il caldo. A quel punto lì, cosa è importante? È importante, uno, la perseveranza. Devo continuare a muovermi. Numero due, nel movimento sto sentendo più il calore. Non c'è più la necessità di pensare dov'è il calore, dove, perché uno sa già dov'è. L'importante è il movimento, la pratica. Non è più solo avere quella voglia, adesso è muovere in quelle direzioni, così la voglia non ha tanto valore più, capisci? E il buddismo, c'è una radice tantrica nel buddismo, però ci sono anche c'è una certa differenza anche, nel punto che molto del buddismo è nel negare, no? Per esempio, l'idea di che la vita è soffrire e che c'è un modo di uscire di questa sofferenza, capisci? È una certa ottica. Il Tantra, la vita è il momento, l'opportunità di raggiungere la meta. La meta è beatitudini, così la vita è la via verso le beatitudini. È una questione di vedere la cosa di un modo un po' diverso. Bene, altre domande? C'era una domanda di Simone che diceva, però mi sembra che l'hai già spiegata, la differenza tra Namaskar e Namaste. Ah, ok, no, non è spiegato. Ok, Namaskar, di Sì, solito un essere umano fa Namaskar a un altro essere umano. E Namaste, un essere umano fa Namaste all'entità cosmica, al Padre Supremo, alla coscienza cosmica. Questa è la differenza. È una differenza molto sottile, però non tutti capiscono questa differenza. Così in India molta gente userà Namaste da una parte, da un'altra parte usano Namaskar, non fanno differenza, però se vogliamo essere precisi, questa sarebbe la differenza. ultima domanda, sempre di Marco, chiede
un attimo, eccolo qua. In varie discipline spirituali si dà molta importanza ai sogni, perché sono visti come la voce della parte più profonda di noi. Che importanza hanno nel Tantra? Possono essere presi come messaggi nella nostra parte intuitiva? Ok, non è che noi cerchiamo i sogni e non è che noi cerchiamo anche di stare analizzando i sogni. Il tantra, il tantra puro, cosa sarebbe? Noi stiamo muovendo con il massimo della velocità verso la meta. E in questo c'è una espansione mentale, una espansione della nostra esistenza che rimuove tutte le barriere, tutti gli ostacoli. Questa è l'idea principale, è la pratica movimento. Dopo, se in questo movimento vengono i sogni, ci danno dei messaggi, tutto va bene, anche se io sto meditando, possono venire dei belli pensieri, possono venire dei pensieri brutti, però io non devo dare attenzione a questi pensieri. Io devo dare attenzione alla meta. Così, per questo il Tantra è un movimento molto veloce verso la spiritualità, perché uno si punta a raggiungere la meta e tutte le altre cose che vengono sono extra. Non è che vado a dare attenzione ai sogni, ai messaggi, a questo, a quello. Uno si può perdere nella vita spirituale. La nostra vita abbiamo forse 100 anni, non è tanto. Dobbiamo raggiungere l'infinito. Bisogna muovere con il massimo della velocità per raggiungere in questo corpo, non avere bisogno di un altro e un altro ancora e un altro ancora. Qual è il minimo necessario per raggiungere? Questo è il Tantra. Tante altre cose sono extra. Anche dentro l'ambito del Tantra stesso ci sono tutte queste cose, astrologia, leggere le mani, questo, quello, sogni, tutte queste cose. Però l'idea qui è non deviare tanto nella direzione di tutte queste cose. Già abbiamo una vita abbastanza impegnativa dove uno ha la famiglia, lavoro e ancora c'è la pratica e se andiamo ancora a addizionare tante cose forse non facciamo in tempo. Perciò i sogni, ok, se uno si interessa di studiare i sogni, di capire tutto questo, però non è necessario. Questa è l'idea. Ok. Finite le domande? Sì, ce ne sarebbe uno, ma la colleghiamo a quelle dopo. Ok. Voglio passare al modulo 2, che sarebbe la pratica. Avevo detto prima che le cose che noi facciamo tutti i giorni sono molto importanti. Anche le cose che facciamo nella nostra vita, che pensiamo sia la vita del corpo fisico, sono importanti. Così oggi volevo parlare del sistema del bagno, è qualcosa che facciamo tutti i giorni, e parlare di una pratica, che è la pratica di Jama, che è divisa in 5 punti. Oggi presento il primo punto solo. Passiamo alla pratica del bagno. Noi facciamo bagno tutti i giorni, perciò è un momento importante della nostra esistenza. E sentiamo sempre, quando facciamo bagno, di solito ci sentiamo meglio, ci rinfresca, ci dà più energia, ci sentiamo più puri. Però molta gente non dà molta importanza nel senso di lo fa senza pensare se c'è un sistema migliore o no. Così, vari punti di questo sistema. Uno, la posizione. Molta gente fa il bagno in piedi. Vita veloce. Si apre la doccia, si fa velocemente, si esce, andiamo a fare altre cose. Però la posizione è importante, è meglio non fare in piedi. Così fare seduto è meglio, posizione seduta. O
se non c'è qualcosa da siedersi, solo si mettere giù, però è meglio avere qualcosa da sedersi, si siede, si sta più rilassato, si fa la doccia, si fa il bagno. Un'altra cosa importante è la temperatura dell'acqua. Deve essere più bassa del corpo per fare i nervi più forti. Se noi facciamo sempre la doccia calda, il nostro sistema nervoso si indebolisce. Il sistema nervoso più debole non riesce a trasmettere l'energia spirituale. L'energia spirituale è molto forte, bisogna un corpo forte, nel senso dei nervi devono essere rafforzati. Così è importante questo. Come prepararsi per il bagno? Perché se l'acqua è un po' più fredda del corpo, ci sarà un momento di shock, di cambio. Così, la prima cosa è bagnarsi la zona dell'ombelico, è la zona che controlla il calore del corpo. Così davanti l'ombelico e dopo tutto intorno. Questo prepara un po' il corpo. Dopo prendiamo acqua e mettiamo nella sommità del capo che scende lungo la colonna vertebrale, dove ci sono tutti i nervi. A questo punto il corpo si prepara per quello cambio di temperatura, del contatto con l'acqua. Dopo uno può lavare completo, fare il bagno completo o la doccia completa. Ok? Questo è il sistema, così prima non essere in piedi. 2, versare acqua nella parte dell'ombelico e intorno alla cintura. E dopo acqua dalla sommità del capo che scende indietro nella schiena, prepara tutto il corpo, dopo si fa il bagno, la doccia completa. L'ora. I momenti migliori sono 45 minuti prima o dopo l'alba, o dalle 9 alle 12 del mattino, un buon orario, o 45 minuti prima o dopo il tramonto, anche buono. Evitare fare bagno 45 minuti prima o dopo mezzanotte. Così, quel momento, verso mezzanotte, è meglio non fare una doccia o bagno. Ok, fare prima o dopo. Un'altra cosa, che dopo che abbiamo fatto il bagno, si consiglia di mettersi al sole o davanti a una fonte di luce perché i raggi di luce in contatto con il corpo bagnato hanno un effetto positivo. Migliore è il sole, se non c'è il sole, luce artificiale. Questo sarebbe il sistema. Dopo, noi stiamo nella via spirituale, così come addizionare l'aspetto spirituale al bagno. Si usa un mantra. Recitiamo il mantra e questo mantra va insieme a un mudra. Il mudra, come avevo detto, del Namaskar, è come una posizione delle mani, in particolare, in questo caso, una ideazione, la idea del mantra e il mantra. La idea del mantra, ok, adesso vi faccio vedere qui come sarà questo mantra. Prima un saluto agli antenati, così come se stiamo guardando la luce, mettiamo le mani nella posizione iniziale del Namaskar, che sarebbe le mani unite all'altezza del centro della testa, e uno recita la prima parte del mantra che c'è lì nella figura. Pitri Pureshebhyo Namaha. Si bassa le mani unite verso il petto, la seconda parte. Rishi Devebhyo Namaha. Prima uno ha salutato gli antenati, dopo ha salutati
tutti i saggi del passato. È come riconoscere il suo contributo, il contributo di questi saggi alla nostra vita di oggi. Rishi Pitri Pureshebhyo Namaha. Rishi Devebhyo Namaha. Adesso inizia la ideazione cosmica. Si gira le mani così. Brahmarpanam. Arpana sarebbe l'offerta, così questo atto di offrire è Brahma, è coscienza cosmica. Dopo Brahma Havi. Ciò che viene offerto è anche Brahma. Dopo Brahmagnao, colui al quale è fatta l'offerta è Brahma. Qui la parola Brahma più Agni. Agni è come il fuoco, così il fuoco che riceve l'offerta, o quello che riceve l'offerta è anche Brahma. Dopo Brahmanahutan, la persona che fa l'offerta è Brahma. Dopo con le mani in su, Brahma Karma Samadhina. Vuol dire che dopo che ho completato, ok, mancata una parte. Brahmanahutan, la persona che fa l'offerta è Brahma. Brahmeva Tena Gantavyam. Questo movimento verso, è come se sto muovendo verso Brahma, così uno si fonderà in Brahma. Dopo le mani in giù, il petto in avanti, Brahma Karma Samadhina. Dopo aver completato il nostro compito in questa esistenza, che ci è stato assegnato da Brahma. Così ripetendo tutto, Pitri Pureshebhyo Namaha, Rishi Devebhyo Namaha, Brahmarpanam, Brahmahavi, Brahmaginao, Brahmanahutam, Brahmeva Tena Gantavyam, Brahma Karma Samadhina. Tutti i giorni creando questa idea, no? Che tutto è Brahma, che quando io sto offrendo qualcosa, l'atto di offrire è Brahma, quello che io offro è Brahma, a chi offro a Brahma, chi offre anche Brahma. E dopo che ho finito questo lavoro, mi vado a immergere in Brahma. Brahma, cos'è Brahma? Coscienza cosmica, l'entità cosmica. Vuol dire uno che è grande e che fa gli altri grandi. Brahma. Questo spiritualizza la nostra pratica quotidiana di fare una semplice doccia. Abbiamo cambiato quella semplice doccia in una pratica che crea questa idea di spiritualità. Questo per il bagno. Come ultima cosa, la pratica di Jama. Sono 5 punti, oggi parliamo di Ahimsa. Cos'è Ahimsa? Non infliggere dolore, non ferire nessuno con pensiero, parola o azione. Questo deve essere praticato consapevolmente, è molto importante. Stiamo relazionando con le persone, con altre entità nel mondo esterno. Noi è una seconda entità. In questa relazione dobbiamo sempre essere molto consapevoli di non causare male a questa altra entità. E questo è molto importante nel movimento spirituale. Bene, così nel vostro diario che state sicuramente prendendo nota delle vostre pratiche spirituali, delle vostre esperienze spirituali,
addiziona queste due pratiche, la pratica del bagno con il mantra. Questo mantra si può anche memorizzare, potete scriverlo e memorizzare. E durante questa settimana anche praticare l'ahimsa, questa idea di non causare male a nessuno con un pensiero, con la parola o con l'azione. Bene, arriviamo alle domande, momento delle domande, però voglio fare un riassunto veloce di cosa abbiamo parlato oggi. Nella parte teorica, la cosa più importante sarebbe la iniziazione, quello metodo di muoversi e allo stesso tempo rimuovere il samskara o purificare il karma. Nella parte pratica addizioniamo la pratica del bagno e addizioniamo la pratica dell'ahimsa. Questo abbiamo parlato oggi. Se ci sono delle domande, questo è il momento. Ci sono domande? Sì, allora una che dicevo prima di Ingrid. Posso sostituire la mia pratica con il servizio al prossimo nella lettura dei testi spirituali? Ok, è molto importante la pratica di meditazione individuale e dopo aiutare gli altri. Ok? Una cosa che noto sempre quando viaggio in aereo è questo: quando fanno la presentazione iniziale, si manca l'ossigeno nella cabina, caderanno le maschere, uno deve prima mettere la propria maschera, dopo aiutare i bambini o altre persone. Così, se noi vogliamo veramente fare servizio agli altri, prima dobbiamo fare un servizio a noi stessi. Qual è il servizio a noi stessi? La pratica spirituale, la meditazione, è quello entrare nel profondo di noi stessi. Dopo facciamo anche il servizio sociale, così vanno insieme quella pratica interiore profonda e questa pratica esterna di fare servizio agli altri. Vanno abbinate per avere un migliore risultato. Se io inizio solo a fare aiutare gli altri, quello non si sostituisce quei momenti di pratica interiori. Okay. Altra domanda, sempre di Ingrid. I Sì. primi anni della mia pratica volevo raggiungere il samadhi, l'unione. Ora invece sono felice per l'equilibrio che il sadhana mi sa dare. Mi sembra però di accontentarmi e di non sentirmi pronta per l'unione perfetta. Cosa ne pensi? No, è sempre è quella idea che ho presentato, che uno ha quella voglia, no? E quella voglia ci porta a trovare il metodo. Dopo che abbiamo trovato il metodo, è come in quel movimento verso il fuoco. Io prima volevo, dov'è il fuoco? Dov'è? Voglio arrivare, voglio arrivare. Il maestro arriva, ok, il fuoco è in quella direzione, inizia a muoversi. Nel momento in cui inizio a muovere in quella direzione, inizio a sentire che ogni volta più caldo, io non sto più pensando voglio raggiungere, voglio raggiungere. Cosa sto pensando? Sto vivendo nel presente. Dove sono adesso e qual è il prossimo passo che devo fare? È come quella storia della persona che è andata al mercato con le uova per vendere e quando stava camminando stava pensando, dopo che vendo queste uova, voglio con soldi, voglio fare questo, così non ha visto bene il movimento nel cammino, si è caduta e tutte le uova si sono spaccate, perso tutto. Così nel momento in cui stiamo muovendo, dobbiamo dare attenzione al presente, dove sono adesso, e continuare il movimento. E così è proprio quello che sta dicendo lei, che prima voleva raggiungere tutto questo. Adesso è soddisfatta con il movimento? Sì, sta vivendo nel presente, muovendo nella direzione che vuole raggiungere. No? E questo è l'importante. Bene.
Altra domanda di Alessandra dice: posso considerare Dada come il mio guru? Ok, io non sono un guru, io rappresento un guru. Il mio guru è Sri Sri Anandamurti, così lui è il guru. Io sono solo un mezzo. Io posso trasmettere le sue insegnanze e tutto, però il guru continua essendo Sri Sri Anandamurti, anche se lui non è presente fisicamente in questo momento, però il contatto con Guru avviene anche internamente. No? Quello che io faccio, io insegno delle pratiche, metodi, tutta la insegnanza che ho preso dal mio maestro, io la trasmetto, però non sono il guru io. Altre domande? Altra domanda dice: eh, abbiamo recitato il Gayatri Mantra, lo posso usare come mantra quotidiano? Ok, io non ho recitato il Gayatri Mantra oggi, ho solo dato il significato, però il Gayatri Mantra, come avevo detto, è un mantra vedico. È quella idea di portami alla luce. È buono, se uno lo conosce tutto, è buono recitarlo, ma non basta. È come una preparazione. Il mantra che avevo dato nelle lezioni precedenti, quello mantra Baba Nam Kevalam. Questo è un mantra tantrico, questo è un mantra uno usa per la meditazione, anche può recitarlo in alta voce e anche in silenzio. Più avanti, quelli che non hanno imparato ancora un mantra personale, che quello è veramente il mantra che uno porterà avanti sempre, un mantra personale. Ci sarà l'opportunità di trovare o quelli che non hanno imparato ancora, che vogliono imparare, mi potete dire e io posso vedere o se sono in Italia o se faccio trovare un altro maestro in Italia che trasmette anche questa conoscenza dal mio maestro. Ok. Ultima domanda, Valentina chiede: non sono riuscito a vedere il mudra con le mani in basso. Ah, ok. Ok, posso fare di nuovo, cambio un po' qui però c'è la figura che nelle diapositive, no- non vedo la camera così non sono... comunque la prima Pitri Pureshebhyo Namaha, Rishi Devibho Namaha, Brahma Parnam, Brahma Havi, Brahma Ginau, Brahma Nahutam, un po' più basso. Brahmeva Tenagantavyam e dopo indietro Brahma Karma Samadhina. C'è la figura lì, forse vedo di trovare un video dove ci sia tutto il movimento, se riesco in settimana o più avanti di avere un video con questo mudra completo. Bene. Va bene. Eh, ringraziamo tutti quanti della partecipazione. Mi raccomando, continuate con le vostre pratiche, con il vostro diario. Se ci sono domande particolari da fare basta che lo inviate via email. Riceverete sempre via email le registrazioni di questo webinar e noi ci sentiamo mercoledì prossimo. Grazie a tutti e buona serata. Buonasera, namaste. Grazie.